San Cataldo Carinola Allora mi stava dicendo Don Mario che tutta la Sicilia ci saluta Tutta la Sicilia Sei stato in Sicilia dove? Come no? 5 giorni, Caltanissetta, San Cataldo Per la presentazione del libro di Rita Sberna Sulla Madonna di Veggiorie Tutti ti amano, ti salutano E hanno detto salutaci Mara Dagli un bacio E io amo loro di salvare Scusa Don Mario ma hai cambiato pettinatura Sicilia Ti vedo un po' con la riga Un po' più bassa Facciamo il mio solido gesto Un po' scapigliato Eccolo il mio Don Mario Allora grazie dei saluti Don Mario Naturalmente salutiamo tutti Grazie a Rita Narveni Grazie a Carmelo Abate Grazie davvero a tutti TG1 E poi ancora qua con noi Seconda parte di Vita in diretta Tra poco Grazie a tutti Grazie per la visione!